Il mio nome non ha importanza. Tanto la maggior parte delle volte la gente neanche se lo ricorda. Alle volte io stessa me lo cambio, quindi lasciamo perdere il mio nome, va bene? Mi potreste definire anche Fuggiasca, ma non è esatto. Perché molte volte noi corriamo verso un posto e contemporaneamente ne fuggiamo. Corriamo da un amico che accetti e ascolti senza giudicarci quando sbagliamo. Mi deve essere permesso pure di sbagliare, altrimenti come imparo? Quando fatichi così tanto per essere la principessina di papà e mamma e la loro gioia. Certe volte vorresti metterti ad urlare, che ti lasci non stare. E poi urli e nessuno ti senta. Vorresti avere un posto dove essere te stessa, dove tu possa aver paura o essere confusa o scucciata o solamente tranquilla. Un posto dove tu possa essere tu. E va bene. Perché loro devono amare te, la vera parte di te. Ecco perché il mio nome non ha importanza. perché finché voi non amerete me, anche io non mi amerò.